la neva quando alla mattina e dove fuori dall'ossi sa neva avviene un strangos a te fa un diavler al fa che pot la dev spaler la vecchia la dev sterrar data perchè se la blesga la slavata mi brotta al giornot al fa che poco sgarliggiot perchè anche lò il può fare un bel cascotto ma la neva l'impies e a un gommier del pretes un cammin impied la mia famiglia e la polenta ben conceda e la sacca flosca totaltè al peleg indo in castradan e terra rassa clandeva dai belen e giustinian fra dau piantet e piopi superseini innafaste e vida frutta e gran indo in calca e contadene dove sviveva tre generazione fra peder, fio, anvaute, cugniedi, neri, comunità divinte e piopi persame e che il figuro e dresdau bruceda il sole con il giacan, l'arloi, con la cadena ai capelli e paia decurè e dverdram che spartivano al lavore alla mattina che la terra che al dam, vanga e sudor irindivano più bella d'un giardin che il peleg circondè da la muralla argoi di frabam e terracain che aveva restato, buteggiò la muralla la lunga man ed la speculazione la suffocò la terra col sement quacet catram la polvra della strada perla di doca d'est al più bel peleg ed la region quando lo vesta come la ridata a sionermes confus e pinet magam al parco letter D am saun al V insumlone visti la V con il fred cagera con cavall assamandevers panera per vedre e dlan le vent Pavel e Lorenz tot content che ma seven un ninet calpariva un casunet arrivam sopra la strada dopo aver sbagliato Careda a sionversi basi erano tutti belli i compiti erano tutti l'intorren al tavleim aggera gnocchi, salam e venn e avevano fatto un cosa e i tafieven da matt qualche gara avansè dal porc e l'an passè erano insieme al cammino tutta stesa le per ben l'era una bella scrofa rassa insomma a dire come l'era grossa ingrassata a paston e gianda per far l'anir anche più grande pardao volt fatta parturir a che sei più savorida a sreveste la pella cadga l'ert salam destrutta testlena chiamata per sott orecch capa brasoli rumian berceau filan cava champan capa testa un gin lingua budel cut gain pensetta custaiola cu'l'atel un po' sull'cesse fedeg com la reida che sol marsella vol manieda daquel perchè assavì med me dal porc assam convint il ginoc fratt la carcetta i caccheren i hanno avuto un bus e vende la carcetta con la crisi un caone di ginoc e un po' di niente fra i due gnocchi e belle manie con po' sull'dain fareina acqua sel e destrutta e accrax bene anche un arbotte che bel quando in tal destrutta e mai alain affresca il bel come si nain al parfum po' e dei gnocchi e anche sta menga poch ma nona la cacca la giva che in ca' fareina e destrutta bisogna sempre t'nir e allora la neiva la psiva nir ghin vena un meter o trenta tutti in ca' i fa la carcetta che